Dammi da bere è l'appello della nostra società, dove la fretta, la corsa, il consumo e soprattutto l'indifferenza, questa cultura dell'indifferenza, generano aridità e vuoto interiore. E non dimentichiamolo, dammi da bere è il grido di tanti fratelle e sorelle, a cui manca l'acqua per vivere, mentre si continua a inquinare e deturpare la nostra casa comune. E anche essa, sfinita e riarza a sette.